Un grido di dolore contro la guerra, cessate di uccidere i morti, continuare a combattere è come continuare a uccidere chi ha già perso la vita. Per i vivi, l'unica possibilità di salvezza è cessare la violenza e ascoltare la dolorosa lezione dei morti. Di Giuseppe Ungaretti, cessate di uccidere i morti. Non gridate più, non gridate, se li volete ancora udire, se sperate di non perire. Hanno l'impercettibile sussurro, non fanno più rumore del crescere dell'erba. Lieta, dove non passa l'uomo. Lieta, dove non passa l'uomo.